e usate il contatore Geiger per trovare e recuperare gli obiettivi. Qui il vostro unico alleato è l'oscurità. Sfruttatela. Prendo un farmaco antiradiazione! Quelle pillole vi proteggeranno dalle radiazioni. Lancio autorizzato. Ricevuto. Raggiungo questa zona. Vado qui. Vado qui. Vado qui. Usate il drone da ricognizione per perseguitare l'area. Ricevuto. Ho marcato un bersaglio. Se possibile fate piano, ma l'obiettivo va recuperato a qualsiasi costo. Marco forze nemiche. Il contatore Geiger rileva qualcosa. Usalo per identificare l'obiettivo. Bersaglio avvistati! Cambio il caricatore! Raggiungo questa zona. Ci è mancato davvero troppo poco. Corazze, qui. Grazie. Ti copro. Vado qui. Avete una traccia sul contatore Geiger. Siete vicini. Mi sparano! Visuale sul dispositivo. Ottimo lavoro. Ogni informazione che ci dà un vantaggio su Al-Qatala è utile. Sono con Abbiamo te. quello che cercavamo. Ripulite l'area o allontanatevi. Muoversi. Cambio caricatore! Arma personalizzata qui. Arma personalizzata. Troppo. Raggiungo questa zona. Poco. Morendo lì non ci servirete a niente. Attenetevi al piano. Simba! Ho trovato un veicolo. Vado qui. Raggiungo questa zona. Ho marcato un bersaglio. È mancato davvero troppo poco. Sto ricaricando. Ricevuto. È la loro armeria. Sappiamo che ci sono tiratori sui tetti e Claymore Marcato un piazzate bersaglio. all'esterno. Tenete gli occhi aperti e non fate rumore. Ricevuto. Vado qui. Corazze, qui.
Ti copro. Anche. Il segnale sul contatore è più vicino. Sto ricaricando! Sparano addosso! Cambio il Sono con caricatore! te. Raggiungo questa zona. Si multipli! Sarà per la prossima volta. Seguite il Bottino piano. in vista. Concentratevi sugli obiettivi. Forte e chiaro. L'obiettivo è in quell'edificio. Usate il contatore Geiger per trovarlo. Ricevuto. Ti copro. Qualcuno ci ha preceduti. Avete Vado una qui. traccia sul contatore Geiger. Siete vicini. Ricevuto. Dispositivo individuato! Che occhio. Ok. E sono due. Ora manca Charlie. Recuperatelo e vi porteremo via da lì. Rifornitevi di piastre! Grazie. Raggiungo questa zona. Ho trovato un veicolo. Ho trovato un veicolo. Affermativo. Recuperato a qualsiasi costo. Qui non ci servirete a niente. Attenetevi al piano. Juggernaut nemico marcato! Cambio caricatore. Juggernaut nemico Cercate marcato! di sfusciare oltre quel bestione. Vado qui. Devo ricaricare! Bersagli multipli! Per poco. Ci è mancato davvero troppo poco. Non rilassatevi. Dovete impossessarvi di quei materiali e andarvene. Nemico marcato. Possibile fate piano, ma l'obiettivo va recuperato a qualsiasi... Ricevuto. È il centro comunicazioni. State attenti. Sono pattuglie di Al-Qatala nell'area. Ricevuto. 1-2. Sento che il tuo contatore Geiger rileva questo è l'ultimo obiettivo. Se non l'ha già fatto, Al-Qatala presto si accorgerà della scomparsa degli altri due. Dovrete lavorare Ti in fretta copro. e con discrezione. Ci siamo quasi. Vado qui.
Forte e chiaro. L'obiettivo è in quell'edificio. Usate il contatore Geiger per trovarlo. Ricevuto. Ottimo lavoro. Ottimo lavoro. Continuate così. Ho trovato un veicolo. È ancora presto per festeggiare. Dobbiamo ancora portarvi via da lì. Raggiungete la zona d'atterraggio Sparrow per il recupero. Breaker, Al-Qatala ha mobilitato molte risorse per procurarsi quei materiali. Presto si accorgeranno che sono spariti. Potreste dover combattere. Senza sbrigarvi. Affermativo. Stacchi alla larga! Merda. Breaker 1, potete disingaggiare? Negativo. È troppo lontano. Dovremo improvvisare. Warlock 1-1, raggiungete la zona d'atterraggio Falcon per l'estrazione. Sta arrivando un elicottero per fornire copertura. Ricevuto, Warlock 1-1 è diretto verso Falcon. 2 minuti. Breaker, raggiungete la zona d'atterraggio Falcon per l'estrazione. Velivolo d'estrazione Vado qui. marcato. Warlock 1-1 è sotto attacco da parte di truppe nemiche. Per ora non può atterrare. Allontanarti dall'area. Non abbandoneremo Breaker. Ricevuto, Warlock 1-1. Mi mantengo sull'area bersaglio. Warlock evita il fuoco nemico, ma non allontanarti dall'area. Non abbandoneremo Breaker. Ricevuto, Warlock 1-1. Mi mantengo sull'area bersaglio. Nemico in movimento. Thunder 2-4 in zona per attaccare. 2-4 serve supporto alla zona d'atterraggio. Thunder 2-4 in zona per attaccare. Bersagli a terra. Va tutto bene. 5 secondi. Adesso mai più. Vocer 1, qui Warlock 1-1. Personale carico al sicuro. Stiamo tornando alla base. Continua così e Avete sarai appena l'operatore salvato del moltissime vite strappando quelle armi dalle mani di Al-Qatala, Breaker. Carico in sicurezza. Missione compiuta. Avanti, tutti fuori, andate! L'Iran è entrato in possesso di missili americani. Io adesso sono in mano ad Al-Qatala. Hassan dava in giro i nostri missili balistici come cazzo di caramella ad Halloween e noi non lo sapevamo. E la negabilità plausibile dell'Iran? Ma quale cazzo di negabilità? L'Iran c'è dentro fino al collo. Voglio sapere quanti missili hanno e dove hanno intenzione di usarli. Se Hassan sta muovendo i missili, qualcuno lo aiuta. E non pensi che sia il caso di scoprire chi è questo qualcuno?